Buongiorno piccolina! Abbiamo trovato una cosa che ti piace mangiare, eh? Che miseria! Eh, mangia, finisci, finisci! Fai la timida? Eh? Perché non finisci di mangiare? Oh, brava piccolina che hai mangiato! Facciamo vedere a tutti quando sei brava! Fai la papilla, fai! Chi? Vuoi un altro pezzettino? Guarda un po', senti un po' com'è buono questo? Senti un po' com'è buono questo? Prova un po'? È buonissimo questo! Vuoi più? Lascio qui, eh? Fino adesso l'hai mangiato, perché non lo vuoi più? Non hai più fame? Lascio qui! Ti piace? Vuoi ancora un po'? Uno solo, tieni! Solo questo? No! Va bene, brava che hai mangiato! Devi mangiare che sei debole, ti serve la forza per guarire! Eh? Bevi un po' d'acqua, la vuoi? Qua! Un po' di acqua? Questa sì, l'hai mangiato, adesso bevi un po'! Ecco! Bravo! Che sete! No! Quanta sete hai? Bevi tutto? Che ieri non hai mangiato, non hai bevuto niente! Finisci, finisci bene, finisci! Guarda, la metto qui, eh! Vieni! La metto qui se hai sede! Ok? Io mi piace a tutti! Salute! Asa! Asa! Ciao! Ciao! Ciao!